semaforo subito, sinistra 2 per destra 5 lunghissima a rosso, destra 4 meno, meno, chiude e apre e sinistra 4 meno, lunghissima, gira per destra 5 lunghissima, lunga, chiude e apre attenzione, subito formato destro certo sinistra 4, lunga per destra 4 meno, lunga, gira e apre 50 sinistra 4 meno, meno, chiude e apre 30 destra 4 lunga, chiude e apre occhio che sporco un po' per Munari sinistra 3 lunghissima, gira e apre 5, 6 per destra 6 20 destra 3 meno, meno, chiude e apre 20 quindi, destra 3 meno, lunga, apre 100 a rosso, sinistra 5 sinistra 6, chiude 5 subito formato sinistra per destra 3 vado e 200 sinistra 5, chiude 4, 3, apre 100 attenzione, ricordo a destra 4, chiude 3, 2 il nilio subito sinistra, 1 e il montone destro e stringa a sinistra 6, 20 30 sporta destra 4, lunghissima gira e apre 100 arrosso a sinistra 6, 20 attenzione arriva a torno di sinistro destra 5, lunghissima gira e apre 200 a cartello a sinistra 5, 24 subito tornando a destra 50 destra 6 100 al lunare, lo vedi tornando a sinistra non perde destra 6 100 sinistra 6, meno meno lunga e destra 6 200 al palo destra 3, lunghissima gira e apre 100 di sinistra 6, due tempi 50 sinistra 5, lunga gira e apre 100 100 di sinistra per chicane e apre destra per sinistra 6 per destra 4, gira e più di 3 apre 50 sinistra 4, meno lunga apre 200 100 pieni sinistra per chicane per destra 6 100 destra 6, lunghissima, due tempi chiude e apre 200 sinistra 6, lunghissima, due tempi chiude e apre chiude e apre sinistra 6, lunghissima, due tempi ripeto 200 sinistra 6, lunghissima, due tempi e rosso sinistra 3, lunghissima gira, chiude e due apre sinistra 6, lunghissima, due tempi attenzione, destra 6, lunghissima, subito fermante sinistra 200 sotto di 5 destra 3, gira, chiude e apre 4, 5, 6, 50 sinistra sinistra 6, subito fermante a destra 100 sinistra 2, più, lunghissima, gira 200 dopo il secondo rovescio terza sinistra, chicane 200 200 al cartello, destra 6, lunghissima basta cosa? stop valento sinistra 5, più le 4, gira e chiude e apre bene destra 4, meno, lunga per sinistra 4, meno, lunga e destra 4, più lunghissima, gira 320 e apre 50 alla pianta sinistra 3, gira, chiude e due e apre per destra 5, meno e sinistra 4, meno, lunga sinistra 4, meno, lunga per destra 5, lunghissima sinistra 5, lunga per destra 5, meno, lunga gira, due terzi per lunare sinistra 2, lunga 2 3 sinistra 4, meno destra 4, meno, lunga 50 sinistra 4, lunghissima, gira, chiude e apre 50 50 destra 5, lunghissima, apre per sinistra 5, lunghissima, 3, tempi per punare, destra 3, meno, meno punare, 3, meno, meno 100 destra 3, lunga, attenzione, 2, 2 sinistra 4, lunghissima, gira, chiude e apre sinistra 4, meno, chiude e sinistra 5 30 sinistra 5, lunga, 2, tempi per paro, destra 6, meno 100 sinistra 6, per tornante, destro meno 10 sinistra 2, lunghissima, gira, chiude e tornante sinistra destra 3, meno, lunga per destra 5 e sinistra 3, meno, lunga, chiude 50 sinistra 3, meno, meno, 2, tempi, 50 a rovescio destra 4 chiude 3, gira e chiude stretta a rovescio destra 4, meno e sinistra sinistra 5, lunghissima per destra 4, lunghissima, 2, tempi per sinistra 3, gira, chiude 2, gira e apre per sinistra 6 50 sinistra 6, lunghissima, 2, tempi per rossa sinistra 4, lunghissima chiude e apre 100 sinistra 3, meno, più le 50 termante destro e sinistra 5 per destra 6, lunghissima, più le termante sinistra sinistra per destra 6 50 destra 5, meno, lunghissima, 30 destra 3, meno, lunghissima, chiude per destra 2, più lunghissima, gira e sinistra 5 e destra 6, meno, lunghissima per destra 5, subito domante destra 50 al cartello sinistra 5, lunghissima per attenzione, sinistra 5, chiude domante sinistra a rosso per destra 4, più lunga più 100 sinistra 3, lunga gira per un'aria ok destra 3, meno, gira e sinistra 5 50 al bunari destra 5, chiude 4, 3, apre 30 sinistra 5, lunga, due termini per destra 4, meno, chiude ok no no buono questo bravo vedo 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 vedo